Heyo, what's good everyone? Benvenuti nel mio canale, questo Mauro che vi parla e oggi andiamo a reagire all'ultima canzone di Saki, Gennaro e Ciro, featuring la CRIM, credo che l'ho detto giusto, non lo so, baby gang, mamma mia, qui ci spacchiamo, qui ci spacchiamo di brutto raga, la CRIM, non so se lo sto dicendo bene o sto facendo il coglione inventando una pronuncia francese che non esiste, non lo so, correggetemi se sbaglio, comunque uno dei rapper più forti degli ultimi anni in Francia, lo sento eh, lo sento ogni tanto ce l'ho nella playlist su Spotify, non è male, non è male per nulla eh, questo sarà un mega featuring, Gennaro e Ciro? Non lo so, secondo me sarà qualche citazione da Gomorra, probabilmente, non lo so, non ho mai visto Gomorra io, non ho mai visto, però mi pare che ci sia sia, vabbè, sono a Napoli quindi per forza ci sta sia Gennaro che Ciro, quindi vabbè, dai ci spacchiamo sicuramente e nulla, dai abbiamo finito con l'introduzione, andiamo a sentirci il pezzo, forza cosa c'era la roba? la telecamera? ah, una bomba, ha attaccato la bomba col cellulare, minchia, però qua sono tutti tecnologici, pure i criminali ah, pensavo che mangiava la pasta direttamente dalla padella, sembrava la telecamera? ah, ok ooo ooo Oh mio Dio Raga, raga, raga Capiamoci, capiamoci Questo è per tutti quelli Che dicevano che Baby Gang Ha sempre lo stesso flow Questo per quelli che lo dicevano No vabbè, no, no, no Questo ragazzo non finisce di stupirci Ma quanto spacca Oh mio Dio, no, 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 mi piace, mi piace Sono belli cattivi quando rappano Con tanta fotta così E fame, proprio fame questa Mi spacca Risentiamolo, risentiamolo No, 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 no Oh mio Dio Aspetta, aspetta Sa che Baby come Gennaro e Ciro Allora sicuramente sarà qualche città Sono i protagonisti di Gomorra, penso, no? Oddio, ho dovuto informarmi di più Scusate Gennaro e Ciro Ci vedono in giro Ora ci chiedo non foto prima Ci prendevano in giro Gennaro e Ciro Gennaro e Ciro Mia madre mi disse un giorno Che morirò fra di ucciso Riena è certo se vantè Poi non ti farai niente Niente Come ti fai per le dire T'as vu né glocki né rinti Niente Morire in guerra, vivere in paia Dans mon cœur, rien n'est rentré C'è qu'un band di fistup C'è vrai qu'il parle beaucoup Ma ils vont finire par en paia Però non capisco E qui l'ha fatto apposta A sbottonarsi la maglietta Per mostrare i pettorali Però vorrei sapere Se qualche napoletano Sta guardando questo video Mi dà più fastidio L'ananas è sulla pizza Oppure la cream che dice Ciro Fatemelo sapere Fatemelo sapere nei commenti C'ha stile C'ha stile Ciro C'ha proprio stile Come lo dice C'ha stile C'ha stile Però non lo so Io non sono napoletano Quindi a me non dà fastidio Fatemi sapere a voi Se mi dà fastidio C'ha stile C'ha stile La cream La cream Ma la gente di solito Quando impara una nuova lingua Prima impara come si dice Ciao come stai Mi chiamo Mi chiamo La cream Non lo so Com'è andata la tua giornata Ma fa culo pure Però di solito Quando si impara l'italiano Non si impara Il mio fratello Fa ratatata La prima infamata Oddio Questo diciamo che non è proprio Non lo so Non lo so Questo non è proprio Il linguaggio bocconiano Possiamo dire Mamma mia Che grande Che grande Che grande Grazie mille Grazie mille Per aver imparato l'italiano E averci sputato Almeno qualche barra Anche nella nostra lingua Grandissimo Grandissimo Mamma mia Mamma mia Io mi chiedo No scusate ragazzi Sto interrompendo troppo Ma io mi chiedo Chi è che prendeva in giro Baby Gang e Saki Con quelle facce che c'hanno Dio mio Cioè Li prendi in giro Quelli ti prendono E ti tagliano la gola Mamma mia Chi li prende in giro Adesso batti Oh Algeria Algeria Minchia L'abbiamo fatti tutti Praticamente I paesi Nordafricani Minchia Che testo Andiamo a tagliare i capelli Abbiamo fatti tutti I paesi nordafricani Adesso L'altra di Gogo Jack Era Mi pare Tunisia Giusto E Vabbè Baby Gang Marocco Saki Non lo so Di dove sia Però Saki Sembra più sudamericano Che Che nordafricano Non lo so E Lacrim Lacrim Deve essere allora Lacrim Deve essere Algerino Wow Che figata Ci stiamo spaccando Di brutto Che oddio Mia madre mi disse Un giorno che morire O frate Ucciso Che figata Come fessano Come fessano Che figata Mi hanno organizzato I fuochi d'artificio Giusto per questo video No vabbè Che figata No vabbè Fantastico Collaborazione Dell'anno Collaborazione Dell'anno A mani basse A mani basse Collaborazione Dell'anno Mamma mia No vabbè Questa Questa raga Spaccava di brutto Questa raga Spaccava Troppo E nulla Spero che vi sia piaciuta La mia reaction Continuate per favore A raccomandarmi Altre roba Che spacca Che qui Ogni giorno Sta uscendo una canzone Che spacca più dell'altra Quindi piano piano Io cerco di farcela Voi continuate a scrivere Nei commenti E io vi porto la reaction Il più presto possibile E nulla Dai Vi auguro un buon resto Di questo fine settimana Siamo già domenica Purtroppo Sta finendo Però dai Sfruttatela Umbriacatevi Divertitevi Dai E ci vediamo Alla prossima PENNA PENNA